Disanguati Verremo sempre Disanguati Verremo sempre Da ogni potente E dal forte potere Inflittoci Pure da chi ci tutela O dalla universale Dottrina di partito Ci sarà sempre qualcuno Da spremere Eterna devozione E porcile pertinenza Dove Predomini con terrore Da sempre Abriglia Semisciolta Ci domini Sopra ogni ragione E ogni Tutela Sopra ogni ragione Grazie a tutti